Amici Burgundi Guarda se questo deve avere sempre il pallino dei discorsi Il re vuole l'anello dei Nibelunghi Lo tiene Brunilde Largo Regina d'Islanda Per conquistare l'anello bisogna sfidarla e batterla Ma guarda un po' Anche il sole in faccia Chi è tanto forte da tentare? Tu! Io? Sì, tu sarai il campione Ah, buona questa Bravo, ho sempre avuto fiducia in te Sì, sì, è lui Ma perché ci devo andare proprio io? Ma non spingere Per primo avrà luogo la sfida del masso Urrà! Urrà! Io cambio idea Aiuto! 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 A fondo! Seconda prova, la spada Adesso ti faccio vedere io se è brutto Furti, furti Piccolo borgondo stupido Borgondo stupido va bene Ma camisini alla mano Urrà! Urrà! Andiamo! Abbiamo vinto! Urrà! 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 Noi che avevamo tanta fiducia in te Eh, si fa presto a parlare di fiducia La fiducia è una cosa seria Che si dà alle cose serie Come la crema del paese Galbani Il formaggino di gusto inimitabile Morbido Cremoso E crema del paese Galbani Ora regala una pioggia di punti Anche Bebé regala più punti Per la raccolta premi Galbani Approfittate subito di questa offerta Tanti punti per tanti magnifici premi Che belli! Che bello il mio pippo! La mia è più bella Sì, sono tanti e valgono di più I punti della raccolta Galbani E Galbani vuol dire fiducia